Ciao Luca, allora Ciao ci Paola. rivediamo dopo un po'. Quindi se non ricordo male sono una ventina d'anni che ti sei laureato qui a Perugia e poi sei andato via. E ora torni. Che hai combinato nel frattempo? Ma sì, sicuramente è davvero molto emozionante ritornare nella mia alma mater 20 anni dopo la laurea, un po' come fare un tuffo nel passato. Al tempo stesso però anche molto interessante vedere come l'Università di Perugia ha lo sguardo volto al futuro con tutta una serie di progetti innovativi come Vitality. Ok, e quindi tu che esperienza hai fatto? Mi ricordo che andavi in Irlanda per il dottorato e dopodiché t'ho perso fino a che poi ci siamo ritrovati, poi vediamo. Esatto, sì, dopo i miei anni di dottorato in Irlanda, diciamo, ho anche cambiato un po' settore scientifico, specialità, ho iniziato ad occuparmi di chimica dei materiali cementizi. Sicuramente ci è voluto un po' di tempo per sviluppare alcune competenze specifiche, ma sono stato sicuramente molto contento di questo percorso perché sono dei materiali sicuramente indispensabili alla società e contrariamente anche a quella che è un po' la percezione comune, sono anche dei materiali molto complessi dal punto di vista scientifico, quindi rappresentano anche una sfida molto, molto interessante. Sì, infatti adesso è abbastanza anche col progetto Vitality, diciamo, anch'io mi sto avvicinando allo studio di questi materiali, cercando di creare delle miscele in modo da farli più sostenibili usando dei nanomateriali. E credo che anche tu hai fatto esperienze di questo genere, no? Quindi sì, mi sono occupato anche dell'utilizzo appunto di nanomateriali, nanoparticelle per ottimizzare alcune delle proprietà ingegneristiche alla scala infrastrutturale di questo tipo di materiali, quindi penso sia davvero molto interessante partire dalla scala nanoscopica, ok? Quindi andare ad ottimizzare materiali alla nanoscala per poi poter ottenere delle proprietà desiderate alla scala appunto dell'opera ingegneristica, dell'infrastruttura, eccetera. Si tratta sicuramente di un ambito molto multidisciplinare, quindi credo sia molto importante intavolare questo tipo di collaborazioni. so che tu hai tante collaborazioni internazionali, anche collaborazioni in paesi emergenti, quindi stai portando questo tuo know-how in varie parti del pianeta? Sì, esatto, tornando in Italia ho cercato di mantenere i miei contatti con una serie di istituzioni estere, non soltanto in Europa ma anche e soprattutto nel continente africano. Si tratta di un continente che ha senz'altro molto bisogno di materiali da costruzione, ma credo che l'Africa possa anche dare un contributo molto importante al mondo scientifico a livello globale e credo che sia anche un partner strategico per noi europei. Beh, poi c'è questo nuovo filone in cui si parla di colonizzazione dei pianeti, della Luna, di Marte, quindi diciamo questi materiali innovativi potrebbero essere delle ricette esportabili anche fuori dalla Terra. Questo è uno dei campi di ricerca che in questo momento sta ricevendo molta attenzione e appunto io stesso con il mio gruppo di ricerca sto lavorando ad un progetto che prevede lo sviluppo di materiali cementizi per una prospettiva futura costruzione di habitat lunari, quindi un po' quello che è il trade union con quello che sto facendo con altri ambiti, ad esempio nel continente africano, e appunto l'idea di utilizzare dei
materiali che siano reperibili in loco per produrre eleganti cementizi, in modo da renderli anche più sostenibili, minimizzando tutto quello che può essere l'impatto dovuto ai flussi di import, export e trasporto di materie prime. Bene, bene, bene. Beh, io spero che dopo questo nostro reincontro possiamo continuare a collaborare, perché appunto anche noi ci stiamo un po' avvicinando a questi temi, quindi magari ristabilire una collaborazione anche per il prossimo futuro. E niente, quindi sei partito studente, torni da scienziato. Che emozione ti dà tornare, tornare un po' a casa? È davvero un piacere, assolutamente, un po' come tornare a casa, quindi direi sono state giornate intense, ma piene di soddisfazioni. È stato molto piacevole per me poter condividere alcune competenze, ma sicuramente posso affermare anche di aver imparato molto in questi giorni con questa esperienza. Ok, grazie.